Le 2 terapie intensive dell'ospedale Università di Padova attualmente in funzione non hanno mai chiuso, curando più di 600 malati. Sempre sull'orlo della capienza, ma si tiene il passo con i ricoveri, che ora riguardano soprattutto pazienti non vaccinati. Noi non riusciamo a distinguere se un paziente abbia la variante Delta o Omicron. Per noi tutti i pazienti che vengono in terapia intensiva sono gravi. L'80% dei pazienti che vengono in terapia intensiva sono pazienti non vaccinati, di un'età media intorno ai 60 anni e generalmente sono sani senza altre malattie associate. L'atteggiamento negazionista di alcuni al momento del ricovero qualche volta muta. Quando vengono in terapia intensiva, messi di fronte alla gravità e quando incominciano ad avere la percezione di quella sensazione di essere sott'acqua, di non riuscire a respirare, i pazienti generalmente accettano di farsi fare tutte le terapie necessarie, inclusa anche l'intubazione orotracheale, l'intubazione e la ventilazione meccanica. Lavoro estenuante da più di 2 anni, quello del personale medico. Ringrazio chi ogni giorno non arretra di un passo e continua nelle corsie a frapporsi fra la pandemia e il cittadino, salvando tante vite, tiene a sottolineare il direttore generale Giuseppe Dalben. Si va avanti cercando di non lasciare indietro nessuno.